Ciao ragazzi, nel video di oggi vorrei raccontarvi un po' il mio processo relativo al migliorare quello che è il mio public speaking, allo stare in fronte alla telecamera e a fare presentazioni in generale. 3, 2, 1, dai che si comincia. Ultimamente sto cercando di migliorare un pochino quello che è il public speaking. Credo che sia una skill fondamentale perché ovviamente lavorando come project manager mi trovo sempre a dover fare presentazioni, di solito in tedesco, spagnolo o francese, davanti a un sacco di gente, no? Magari ci sono 20-30 persone che mi ascoltano, io gli devo raccontare come sta andando il progetto, piuttosto che presentare qualche piano, qualche nuova strategia. E comunque non è da tutti. Io spesso, come credo tanti, ho un po' paura prima del dover parlare davanti a un audience con così tanta gente. Ho iniziato in realtà anche da qualche mese a, girando per il mondo, fare diverse presentazioni che riguardano l'apprendimento delle lingue, quindi racconto come migliorare le lingue, come migliorarsi e quali sono le strategie di studio più efficaci delle lingue straniere. Per questo che ho deciso, Simone, spendere un po' di tempo sul migliorare questa tua skill è fondamentale. Qual è il modo migliore per migliorare una qualunque skill? Fare pratica, ragazzi. In inglese dicono practice makes perfect, in tedesco dicono Übung macht der Meister, ovvero esercitarsi fa il campione, il maestro, no? In realtà in latino dicevano repetitio mater studiorum est, ovvero la ripetizione è la madre dell'apprendimento. In italiano questo detto l'abbiamo un pochino perso, addirittura in russo dicono повторение мать учения, ovvero di nuovo la ripetizione è la madre dell'apprendimento. Quindi siamo tutti d'accordo che sia utile e fondamentale ripetere, quindi provarci tante volte. E poi, secondo me, a mio modesto avviso, è fondamentale anche buttarsi, quindi lanciarsi e provare a fare semplicemente. Io sto girando questo video senza alcuno script, non l'ho preparato. Nel secondo precedente all'iniziare a girare questo video io non avevo alcuna idea di quello che vi avrei raccontato su come sto migliorando il mio public speaking. Quindi questo è quello che ho deciso di fare. Ho girato un video in inglese su come sto studiando, o meglio inizierò a studiare il georgiano, esattamente qui, esattamente un paio di minuti fa. Anche quel video è stato fatto assolutamente senza script perché penso che buttarmi e cercare davvero di creare contenuti dal nulla senza stare troppo a pensarci sia fondamentale per continuare a migliorarmi, perché è veramente difficile pensare e iniziare a raccontare qualcosa senza fermarsi ogni secondo, senza pensare cosa sto dicendo, senza pensare chissà che cosa staranno pensando di me le persone che mi guardano, voi che mi guardate. Devo dire che quando ho iniziato col canale YouTube questo è stato abbastanza complesso, perché onestamente io ho registrato il primo video, mi sembra a maggio del 2020, l'ho pubblicato a dicembre o a gennaio. Avevo una paura incredibile di questa piccola telecamera, fotocamera che c'è di fronte a me e che sto guardando in questo momento, ma so che ci siete voi al di là e vedo tanta gente in realtà che magari è abituata anche a stare sul palco o a parlare davanti a tanta gente, ma quando si trova di fronte alla telecamera ha paura, non so perché, ma è successo anche a me e quindi è un processo continuo di apprendimento e oggi mi sono sentito di condividere questa storia con voi un pochino più personale, perché davvero mi sono reso conto che poi quando ho pubblicato il primo video, che era il video in cui io a Graz in un parco parlavo in 7 lingue o 6, non mi ricordo più, dategli un occhio. Quando ho pubblicato il video in realtà poi la gente mi ha scritto ah Simone che video interessante, carino, che bello, e io ero tutto spaventato, no? Quindi c'è un blocco psicologico gigante che abbiamo di fronte al parlare in pubblico. Questo perché? Ma questo teoricamente viene a livello antropologico e a livello di evoluzione del genere umano
da quando noi un tempo, tanto tempo fa, io non ero ancora nato, hai voglia, vivevamo in tribù, perché quando qualcuno diceva qualcosa di sbagliato in tribù, o magari che andava contro all'idea di altre persone, magari più importanti di lui nella tribù, questa persona veniva scacciata, questa persona veniva esiliata, il che automaticamente significava la morte, perché l'uomo viveva in tribù, in comunità, perché abbiamo iniziato a vivere tutti insieme, ma per aiutarci gli uni con gli altri, anche perché l'uomo è sempre stato abbastanza piccolo, quindi contava su comunità abbastanza grandi per sopravvivere, per andare a caccia, per combattere contro animali più feroci. Quindi essere solo voleva dire la morte. Ecco perché poi a livello biologico, neurologico, ci è rimasta questa paura in qualche modo di essere giudicati dagli altri, dalle altre persone, anche quando adesso non ha più alcun senso, perché se faccio qualcosa che non vi piace, dubito che qualcuno di voi venga con il Kalashnikov a casa mia e mi dica: Simone, adesso per te è finita, non c'è più nessuna speranza, no? Però a livello inconscio, subconscio, comunque, pensate a in quanti milioni di anni si è evoluto il genere umano, la specie umana, e quanto in realtà velocemente negli ultimi anni si sia evoluta invece la tecnologia e quanto sia cambiato il modo di vivere dell'uomo, e a livello neurologico invece ci vuole molto tempo perché il nostro cervello si possa adattare a questa nuova società. Ecco perché c'è questo gap adesso gigante tra quello che avviene a livello mentale e quello che in realtà è la realtà di tutti i giorni. Ci tenevo a condividere questa cosa con voi perché penso che in tanti magari si trovino nella stessa situazione, sia sul lavoro, dove magari dovete fare delle presentazioni e siete un po' stressati, iniziano a sudarvi le mani perché viene prodotto tanto cortisolo, vi sudano magari le ascelle, siete un po' stressati, un po' nervosi. Ecco, impariamo, sto ancora imparando anche io, non sono chissà che guru, ho tantissimo da imparare, ma sto imparando a usare questa energia generata dallo stress e trasformarla in energia positiva che mi aiuta a concentrarmi, che mi aiuta a performare. Un po' di stress prima di fare un discorso o una competizione o qualunque cosa va benissimo. Anzi, se non ci fosse, ragazzi, sottovaluteremmo quello che stiamo facendo, quindi non riusciremmo a performare. Quindi il trucco non è allontanarsi dallo stress e cancellarlo, ma è quasi assorbirlo, percepirlo, trasformarlo. E l'unico vero modo per farlo, repetitio mater studiorum est, quindi dobbiamo continuare a provarci una volta, un'altra, e magari una volta non va bene, magari ci blocchiamo, però continuiamo a migliorarci. Il feedback in generale è fondamentale, quindi chiediamo sempre alle altre persone come siamo andati. È andata bene? È andata male? Ho performato? È andata un po' meno bene? Perché è andata un po' meno bene? In realtà vi accorgerete che è tutto, o la gran parte, il 90% probabilmente, è dentro la nostra testa, ragazzi. Noi siamo stressati dentro, ma le persone non lo percepiscono, a meno che noi non lo diamo a vedere, a meno che non siamo sul palco e iniziamo a dire: ah, sono super stressato, aiuto. Allora le persone si accorgono: ah, guarda, è stressato. No, però se io continuo a performare, a stare concentrato, a fare quello che sto facendo, andrà bene e migliorerò con il tempo, ragazzi. Ho fatto un video dove parlo del feedback e di quanto sia fondamentale, non solo per imparare le lingue, ma per imparare e migliorare in qualunque cosa. Dategli un occhio, piazzatemi un like e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi, alla prossima. Repetitio mater studiorum est.